Tu cassa già eh? Dio bestia! Madonna, c'è già già che sei acceso? Che vero? Che poverlo? Uuuuuh! Madonna! Senti che roba? Guarda Patritti! Grande! Eh, tu già ti adesso! Eh ma qua mi fa che... Chiaramente io si è gareato... Non mi salta niente dai! Per il Zolfo, dai! Per il Zolfo! Per il Zolfo! Ok, ma non hai tutta sta merda? Ma forse è la Giabba che la fa questa! Si, ma che altro è il succovento! Pensavo a pezzo! Ma non hai tutta sta merda qua che viene dita? Lei vive? Beh, ha i mani! Bisogna via! C'era solo la fermentazione Perchè hai rotto il gioco Tu e Marti, vaffanculo adesso dai 100 euro a testa! Beh, oddio! Ma insomma, l'odore non è proprio andare via! Ma insomma, mio mio dio! Ma è come le scoreze! Domani mattina i mini sciogli Ne pezzo, eh! Che schifo! Ma è il sogno! No, ma santo! Come vuoi? Adesso sta... Eh, adesso è peggio di io povero! No, adesso li devo venire fuori! Senti che... Madonna! Si o no? Guardi la nuova un po' dai! Eh, buona merda! Si o no dai! Si o no dai! Guarda che tu c'è barba! Madonna! Ah! Ah, satan! Forse bisogna... Forse bisogna... Forse bisogna muoverle un filo! Si, si! Che schifo! No, no! Ma forse fa da vomitar guardarle! Scusa! Ma lei vive! Lei vive! Dai, butta la sua... Che disegno? Vuoi buttare la sua gardea? Si, si! Che buttate su! Forse fa da vomita... Forse mi vomita se vede molto a mangiarmi! No, l'età è schifo! Però da vomitarle è esagerato! Beh, io non vomito! Beh, sapate! Ma adesso li assaggiammo! Però non è l'utile!